Se vuoi dire un difetto, deve essere un difetto vero. Non te ne devi inventare uno, perché vuoi veramente che la gente ti dica bravo. Capisci quello che intendo dire? Non ti arrabbiare. Non sono arrabbiata, mi vedi arrabbiata? Non sono arrabbiata per niente, Angelo. Non alzare la voce. Non sto alzando la voce, non sto alzando la voce.